O Dio, Dio è salvato, Signore che mi preste il mio aiuto, gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come erano in principio, ora di sempre, nei secoli, nei secoli anni. Nel primo misterio della luce incontenziamo il partenso di Gesù nel primo giurale. Padre nostro, che sceglie, sia santificato il tuo nome, ben che il tuo regno sia fatta la tua volontà come il cielo così interna. Lasci conci il nostro Padre in profiliano, che regia a noi i nostri venti, come noi che mettiamo ai nostri vettori, che non ci indurre in tentazioni, ma liberarci dal mare. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le nostre, e benedetto il frutto del posto è lo Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatoi, che non ci indurre in tentazioni, ma liberarci dal mare. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le nostre, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatoi, che non ci indurre in tentazioni, ma liberarci dal mare. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le nostre, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatoi, che non ci indurre in tentazioni, ma liberarci dal mare. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le nostre, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatoi, che non ci indurre in tentazioni, ma liberarci dal mare. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le nostre, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatoi, che non ci indurre in tentazioni, ma liberarci dal mare. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le nostre, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatoi, che non ci indurre in tentazioni, ma liberarci dal mare. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le nostre, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatoi, che non ci indurre in tentazioni, ma liberarci dal mare. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le nostre, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatoi, che non ci indurre in tentazioni, ma liberarci dal mare. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le nostre, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatoi, che non ci indurre in tentazioni, ma liberarci dal mare. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le nostre, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatoi, adesso e nell'ora della nostra morte. Amo. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Com'è il grande principio, ora di sempre, nei secoli dei secoli anni. O Gesù mio, perdona le nostre porte, preservaci dal fuoco dell'inferno. Porta in cielo tutte le armi, specialmente le più bisognose, e la tua misericordia. Regina della pace, prega per noi. Nel secondo mistero della luce contemplata, il primo miracolo di Gesù alle rosse di Calma. Padre nostro che sei nel cielo, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come il cielo è così in te. Daci oggi il nostro pane quotidiano, che ne meriti a noi i nostri debiti, come noi ne mettiamo ai nostri debitori. E non ci in dure intentazioni, ma liberaci dal mare. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetta il frutto del tuo Seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, peccatori. Adesso è l'ora della nostra morte. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetta il frutto del tuo Seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, peccatori. Adesso è l'ora della nostra morte. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetta il frutto del tuo Seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, peccatori. Adesso è l'ora della nostra morte. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetta il frutto del tuo Seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, peccatori. Adesso è l'ora della nostra morte. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetta il frutto del tuo Seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, peccatori. Adesso è l'ora della nostra morte. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetta il frutto del tuo Seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, peccatori. Adesso è l'ora della nostra morte. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetta il frutto del tuo Seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, peccatori. Adesso è l'ora della nostra morte. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetta il frutto del tuo Seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, peccatori. Adesso è l'ora della nostra morte. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetta il frutto del tuo Seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, peccatori. Adesso è l'ora della nostra morte. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetta il frutto del tuo Seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, peccatori. Adesso è l'ora della nostra morte. Ave Maria, gloria al Padre, nel Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio, ora e nel sempre, nei secoli dei secoli anni. Ogg Gesù mio, perdona le nostre colpe, preservaci dal fuoco del ferro. Fuora da in cielo tutte le anime, specialmente nei più bisognosi. Mi ha dato con la misericordia. Regina della pace, prega per noi. Nel terzo del cielo della luce contempliamo, Gesù ti annuncia il regno di Dio e perdona i peccati. Padre nostro, che sei liceo, sia santificato il regno di Dio. Venga il Dottore, sia fatta la tua roba, come in cielo così bene. Lasci oggi il nostro Padre quotidiano, e rimetti a noi i nostri debiti, come noi rimettiamo i nostri debitori. Che non cinture in tentazione, ma liberaci dal Padre. Santo. Ave Maria, piena di grazia, Signore con te. Tu sei benedetta tra le volte, e benedetta è il frutto del tuo Senno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio. Ave Maria, piena di grazia, Signore con te. Tu sei benedetta tra le volte, e benedetta è il frutto del tuo Senno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio. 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 Ave Maria, piena di grazia, Signore con te. Tu sei benedetta tra le volte, e benedetta è il frutto del tuo Senno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio. Ave Maria, piena di grazia, Signore con te. Tu sei benedetta tra le volte, e benedetta è il frutto del tuo Senno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio. Ave Maria, piena di grazia, Signore con te. Tu sei benedetta tra le volte, e benedetta è il frutto del tuo Senno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, Signore con te. Tu sei benedetta tra le volte, e benedetta è il frutto del tuo Senno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio. Ave Maria, piena di grazia, Signore con te. Tu sei benedetta tra le volte, e benedetta è il frutto del tuo Senno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio. Ave Maria, piena di grazia, Signore con te. Tu sei benedetta tra le volte, e benedetta è il frutto del tuo Senno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio. Ave Maria, piena di grazia, Signore con te. Tu sei benedetta tra le volte, e benedetta è il frutto del tuo Senno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio. Ave Maria, piena di grazia, Signore con te. Tu sei benedetta tra le volte, e benedetta è il frutto del tuo Senno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio. Ave Maria, piena di grazia, Signore con te. Tu sei benedetta tra le volte, e benedetta è il frutto del tuo Senno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio. Ave Maria, piena di grazia, Signore con te. Tu sei benedetta tra le volte, e benedetta è il frutto del tuo Senno, Gesù. 榜ita, Signore con te. Tu sei benedetta tra le volte, sei benedetta tra le volte, e benedetta tra le volte. Amè. Vado Uma Ea, benedetta tra le volte, e benedetta tra le volte. Mi, benedetta tra le volte, e benedetta tra le volte, all'ora e la volta dei miei anni si, amè. Gesù mio, perdona le nostre porte, preservaci dal fuoco del rifreddo, porta del cielo tutte le animi, specialmente le più bisognose, dalla tua misericordia. Regina della pace, prega la presentazione. Nel quarto seno della luce contempliamo Gesù che si trasfigura il suo morto e tavolo. Gesù che si trasfigura il suo morto e tavolo. Gesù che si trasfigura il nostro padre, che è il noi che adora i nostri denti, come adora i diventi che adora i nostri levitori. E' la luce in dura e in passione, non hai libera che adora i amici. Adora e mia figlia di grazia di Sennò del mondo, tu sei benedetto a Prato, amico benedetto tutto, del fuoco steno di Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega la presentazione. Adora e mia figlia di Sennò del mondo, tu sei benedetto a Prato, amico benedetto tutto, del fuoco steno di Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega la presentazione. Adora e mia figlia di Sennò del mondo, amico benedetto, del fuoco steno di Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega la presentazione. Adora e mia figlia di Sennò del mondo, amico benedetto a Prato, amico benedetto tutto, del fuoco steno di Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega la presentazione. Adora e mia figlia di Sennò del mondo, amico benedetto tutto, del fuoco steno di Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega la presentazione. Adora e mia figlia di Sennò del mondo, amico benedetto, del fuoco steno di Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega la presentazione. Adora e mia figlia di Sennò del mondo, amico benedetto, del fuoco steno di Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega la presentazione. Adora e mia figlia di Sennò del mondo, amico benedetto, del fuoco steno di Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega la presentazione. Adora e mia figlia di Sennò del mondo, amico benedetto, del fuoco steno di Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega la presentazione. Adora e mia figlia di Sennò del mondo, amico benedetto, del fuoco steno di Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega la presentazione. Adora e mia figlia di Sennò del mondo, amico benedetto, del fuoco steno di Gesù. del tuo Seno Gesù, Santa Maria, Mentre di Dio, rega per noi, peccatori, adesso in l'ora della nostra morte, amore. Avevo le libri a piedi, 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 tu sei benedetta tra le donne, benedetta il frutto del tuo Seno Gesù, Santa Maria, Mentre di Dio, rega per noi, peccatori, adesso in l'ora della nostra morte, amore. Avevo le libri a piedi, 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 Gloria al Padre, il Cristo e il Cristo Santo. Ora era e nel principio, ora e sempre. In século e in século, amém. O Gesù, per l'ora delle nostre corpi, benzerra scelta il fuoco e l'inferno, porta in cielo tutte le aline, specialmente le più bisognose, delato con lice e l'incordia. Vado a tentare, prevele a casa per noi. Voi appunto, mistero e l'altro, e costitiamo, che il suo peitore, sopravve questo salvo e l'idea eucaristia. Padre nostro, che sei vincente, sia sacrificato il suo nome, Venga il mondo e sia fatto la tua volta, come in Cielo e così stessa. Grazie oggi il nostro padre in quotidiano, e dimetti a noi i nostri debiti, come allora che indiettiamo ai nostri creditori. E oggi un dolore in tentazione, non liberarci dal male. E oggi un dolore in tentazione, non liberarci dal male. Santa Maria, Madre di Dio, rega per noi peccatori, adesso è gloria della nostra morte. Amén. Santa Maria, Madre di Dio, rega per noi peccatori, adesso è gloria della nostra morte. Amén. Santa Maria, Madre di Dio, rega per noi peccatori, adesso è gloria della nostra morte. Amén. Santa Maria, Madre di Dio, rega per noi peccatori, adesso è gloria della nostra morte. Amén. Santa Maria, Madre di Dio, rega per noi peccatori, adesso è gloria della nostra morte. Amén. Santa Maria, Madre di Dio, rega per noi peccatori, adesso è gloria della nostra morte. Amén. Santa Maria, Madre di Dio, rega per noi peccatori, adesso è gloria della nostra morte. Amén. Santa Maria, Madre di Dio, rega per noi peccatori, adesso è gloria della nostra morte. Amén. Santa Maria, Madre di Dio, rega per noi peccatori, adesso è gloria della nostra morte. Amén. Santa Maria, Madre di Dio, rega per noi peccatori, adesso è gloria della nostra morte. Amén. Santa Maria, Madre di Dio, rega per noi peccatori,ół professor, rega per noi peccatori, adesso è gloria della mia mortia. Amén. Sdevelopi bene, festa per noi peccatori, adesso è gloria della nostra morte. Amén. Santa Maria, Madre di Dio, rega per noi peccatori, adesso è gloria della nostra morte. Amén. Papa Francesco, pari nostro, che sei in cielo, sia santificato nel tuo nome, venga nel tuo momento, sia fatta la tua volontà, come in cielo e così in terra. Lasci oggi il nostro Padre quotidiano e rimetti a noi i nostri beniti, con le ore che rimettiamo ai nostri lievitori, e non ci intuamente in passione, ma ne gliela scena, Madre. Allora, Dio, grazie a me, Signore, è con te. Tu sei benedetta tra le donne, e benedetta il frutto del tuo consenno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, peccatori, adesso e benedetta per la nostra morte. Amen. Gloria a Padre, a Cristo e a Cristo Santo. Omolega dal principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli anni. E all'Italia, Madre di misericordia, vita, dolcezza, speranza, nostra salve. A te ricordiamo, messo i figli di erba. A te sussidiamo, gementi piangenti, in questa pade di d'acqua. O so, tu, peato, cata nostra. Il ruolo c'è a noi, glielo di cuore, misericordioso. E mostraci dopo questo esilio, Gesù, il frutto benedetto del tuo senno. Pogra e ventre, o via, o donce e vergine Maria. Prega per noi, tanta madre di Dio. E staremo bene per le promesse di Cristo. Signore, benedetta, ti presentiamo, amore, e ti porto la parola eterna. Amore. Benediciamo, Signore. Benediciamo, grazie a Dio. Grazie. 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 Grazie a tutti